Gloriosa Santa Rosa, che nella tua breve vita terrena, fosti modello di distacco dal mondo, di semplice e puro candore di cuore, e di intrepida fortezza per affermare e difendere la fede, ottienici dal cielo che imitandoti in questo spirito di povertà, di candore e di fortezza, meritiamo anche noi il premio eterno che tu hai conseguito. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre. al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Rosa da Viterbo, prega per noi.